Io ho visto solo Reiner E come hai visto ma? Sta vandolando, gira qui Ti vuoi muro intanto io Ho vari passi C'è un vandal suoi No, lascia sta, lascia sta, lascia sta Ah, la vicino, no? No, è dentro La cadevo persa, sinceramente Cristo E' da mid Non affrontare via tunnel Senza una cosa più Ah, voglio tenere due Due, due, due Oh, nerd, ma Cazzo Chi ne ha ancora messo? Si, infatti, non è Mai Cazzo, ma cos'hanno? Hanno l'X3, questi tizzi Ma... C'è fatto? C'è fatto? Echà Dicono a teatro Dicono a teatro Dicono a teatro Dicono a teatro